Sottrarre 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 Scegliere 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 Simpatico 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 Povero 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 Caldo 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 Scorta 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 Indiano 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 Rosa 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 Veicolo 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 sottrarre scegliere scegliere simpatico povero caldo scorta indiano rosa rosa incontro incontro nato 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 Attività commerciale Cura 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 Incontro Nato Lato Sentire Sentire Biglietto Biglietto Nulla Nulla Perdere Perdere Luci del sole Luci del sole Attività commerciale Attività commerciale Cura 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 Sinistra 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 onesto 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 su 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 Giù, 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 futuro, futuro, futuro. futuro, negozio, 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 perché, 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 perché. itinerario, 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 itinerario. tutti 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 credere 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 sinistra sinistra onesto onesto su su giù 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 Perché? Itinerario? Itinerario? Tutti. Tutti. Credere. Credere. Arriso. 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 Amico. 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 Corridore. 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 Insieme. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Punto. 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 Giallo. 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 Cuore. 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 Conservare. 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 Rifiuto. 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 Riso. Riso. Amico. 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 Corridore. Corridore. Insieme. Insieme. Un altro, un altro, punto, punto, giallo, giallo, cuore. Cuore. Conservare. Conservare. Rifiuto. Rifiuto. Sicurezza. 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 Metà. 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 Presidente. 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 Orecchio. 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 Tigre. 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 Maschio. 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 Banca. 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 Mentre. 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 Veloce. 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 Nuovo. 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 Sicurezza. Sicurezza. Metà. Metà. Presidente. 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 Orecchio. Orecchio. Tigre. Tigre. Maschio. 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 Banca. Banca. Mentre. Mentre. Veloce. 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 Nuovo. Nuovo. Immaginare. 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 Popolare. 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 Pasto. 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 Squillare. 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 Essere. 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 Vero. Diligente. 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 Saltare. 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 Grafico. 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 Ragionare. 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 Immaginare. Immaginare. Popolare. Popolare. Passo. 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 Squillare. Squillare. Essere. Essere. Stato. Vero. Vero. Stato. Comunicare. Vero. Grafico Ragionare Ragionare Salute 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 Impostato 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 Scienziato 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 Presto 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 Scienza Scienze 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 Angolo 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 Galleggiante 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 Direttore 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 Rispetto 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 Bottegaio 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 Salute Salute Impostato Scienziato Presto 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 Scienze Angolo Angolo Galleggiante Galleggiante Direttore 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 Rispetto Rispetto Bottegaio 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 Casco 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 Difficile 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 Appena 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 Posta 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 Hamburger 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 Drago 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 Cielo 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 Casco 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 Posta Difficile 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 Pocchino Pecchino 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 Appena Pocchino Appena Posta posta hamburger drago bisogno terra cielo marrone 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 pieno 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 orgoglioso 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 roccia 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 semplice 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 davanti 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 venire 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 io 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 dramma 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 di accadere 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 marrone marrone Pieno Pieno Orgoglioso Orgoglioso Roccia Roccia Semplice Semplice Davanti Davanti Venire Venire Io Io Dramma Dramma Accadere Accadere Ricco Ricco Sussurro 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 Tavola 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 Rapporto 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 Miele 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 Grande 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 Ciotola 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 Prestare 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 Lungo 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 Noi. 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 Ricco. Ricco. Sussurro. Sussurro. Tavola. Tavola. Rapporto. Rapporto. Miele. Miele. Grande. Grande. Ciotola. Ciotola. Prestare. Prestare. Lungo. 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 Noi. Noi. Aereo. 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 Fretta. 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 Mite. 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 Impiegato. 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 Gamba. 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 Passaggio. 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 Fratello. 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 Stosera. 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 Combattente. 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 Stosera. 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 Aereo. Aereo. Fretta. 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 Mite. Mite. Impiegato. Impiegato. Gamba. Gamba. Passaggio. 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 Fratello. Fratello. Stosera. Stosera. Servizio. Combattente. Combattente. Straniero. Straniero. Giro turistico. Giro turistico Giro turistico Giro turistico Scusa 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 Bere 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 Tome Tome Come Come Traffico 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 Riga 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 Studia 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 Qualche volta Un Posare Cavallo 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 Giro turistico Giro turistico Scusa Scusa Bere Bere Come Come Traffico Traffico Riga Riga Studia Studia Qualche volta Qualche volta Posare Posare Cavallo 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 Pianeta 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 Fa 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 Solitario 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 Nelle vicinanze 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 Famoso FAMOSO FATTO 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 GENERE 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 CARTOLINA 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 HANCHE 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 UOVO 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 FAH SOLITARIO SOLITARIO NELLE VICINANZE NELLE VICINANZE FAMOSO FAMOSO FATTO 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 GENERE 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 CARTOLINA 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 PIANTA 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 DIVENTARE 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 RAGAZZO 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 INGEGNARE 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 senza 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 uomo d'affari uomo d'affari ventoso mercato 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 già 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 rumore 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 pianta pianta diventare diventare ragazzo ragazzo ingegnere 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 senza senza uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari ventoso ventoso mercato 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 permettere elettronico elettronico passato passato tomba tomba dimenticare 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 mostrare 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 storico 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 nebbia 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 natura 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 albero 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 coraggioso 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 gettare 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 mezzo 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 coda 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 esame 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 servizio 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 portafortuna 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 Porta fortuna A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Coraggioso Coraggioso Gettare Mezzo Mezzo Perdere Perdere Coda Nube Nube Esame Esame Servizio Servizio Porta fortuna Porta fortuna A partire dal A partire dal Lontano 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 Avere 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 Grazie Grazie Tredici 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 Morbido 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 Totale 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 Potere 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 Nure Potere avere avere grazie grazie tredici tredici mattina mattina morbido morbido luna luna totale totale percento percento strada strada inviare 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 viaggio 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 pagare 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli freddo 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 programma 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 ascolta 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 isola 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 Notte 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 Bruciare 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 Inviare Inviare Viaggio Viaggio Pagare Taglio di capelli Taglio di capelli Freddo Freddo Programma Programma Ascolta Ascolta Isola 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 Notte Notte Bruciare Bruciare Ghiglio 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 Pochi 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 Giocattolo Giocattolo Debole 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 Comunicare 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 Capitale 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 NEL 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 OBIETTIVO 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 POESIA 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 RICORDA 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 GHIGLIO GHIGLIO POCHI POCHI GIOCATTOLO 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 DEBOLE DEBOLE COMUNICARE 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 CAPITALE CAPITALE NEL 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 OBIETTIVO OBIETTIVO POESIA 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 RICORDA RICORDA PROSUVO VINCERE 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 Spingere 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 Giocare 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 Salutare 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 Fumo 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 Per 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 Soldato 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 Differenza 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 salvare bloccare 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 vincere vincere spingere spingere giocare giocare salutare salutare fumo fumo per per soldato soldato differenza differenza salvare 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 bloccare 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 informazione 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 Modificare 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 Divertente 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 Caccia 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 Angelo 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Tu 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 Raccogliere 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 I soldi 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 Principale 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 Informazione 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 Modificare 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 Divertente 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 Caccia Caccia Poi Hubby JUMP Caccia Caccia Concernaria Caccia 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 Cacccia Caccia RACCOGLIERE I SOLDI PRINCIPALE CHIARO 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 CERCHIO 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 BUIO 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 TENERE E COME COME EVENTO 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 FEMBRE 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 RICICLARE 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 CERCHIO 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 COM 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 sopravvivenza evento evento febbre febbre riciclare stupefacente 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 fresco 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 pericoloso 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 attore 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 parco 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 maestro piovoso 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 spazio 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 Regina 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 Internet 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 Stupefacente Stupefacente Fresco Fresco Pericoloso Attore Attore Parco Parco Maestro Maestro Piovoso Piovoso Spazio Spazio Regina Regina Internet Internet Ambiente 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 Dentista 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 Buco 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 Telescopio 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 Palla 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 Medicina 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 Nebbioso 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 Lezione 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 Artista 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 Ancora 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 Dentista Dentista Buco Buco Telescopio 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 Palla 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 Medicina Medicina Nebbio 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 Lezione Lezione Artista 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 Biblioteca Mercatore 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 Proprio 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 Ridere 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 Dritto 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 Intelligente Intelligente Pianista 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 Scivolare Scivolare Introdurre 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 Ufficio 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 Biblioteca Biblioteca Mercatore Mercatore Proprio Proprio Ridere Ridere Dritto Dritto Intelligente Intelligente Pianista Pianista Scivolare Scivolare Introdurre Introdurre Ufficio Ufficio Che cola Che cola Che cola Che cola Collegare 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 nevoso mais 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 rilassare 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 ciclo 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 generalmente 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 strano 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 elemosinare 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Che cola Che cola Collegare Collegare Nevoso Nevoso Mais Mais Rilassare Rilassare Ciclo Ciclo Generalmente Generalmente Strano Strano Elemosinare Elemosinare Sito Web Sito Web Astuccio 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 Selvaggio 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 Insetto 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 Fallire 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 Museo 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 Programmatore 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo A ritorno A ritorno A ritorno Madre madre luminosa astuccio selvaggio insetto fallire museo programmatore essere d'accordo ritorno ritorno madre madre luminosa luminosa favola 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 danno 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 a a a a mossa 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 pilota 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 tupazzo di neve altro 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 bene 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 avanti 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 Danno. Volontario. Volontario. A. A. Mossa. Mossa. Pilota. Pilota. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Altro. Altro. Bene. Bene. Avanti. Avanti. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Costoso. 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 Costruzione. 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 Costruzione Calendario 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 Costruire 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 Simbolo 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 Forte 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 Fuoco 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 Luoco La minestra Costoso Costoso Costruzione Costruzione Calendario Calendario Costruire Costruire Simbolo Simbolo Forte Forte Fuoco Fuoco Alimentazione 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 Cucinare Capo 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 Il giro Il giro Il giro Elettrico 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 Blu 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 Classe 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 Sopra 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 Parete Parete Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Capo Capo Manifesto Manifesto Il giro Il giro Elettrico Elettrico Blu Blu Classe Classe Sopra Sopra Dai un'occhiata Dai un'occhiata Parete Parete Tempo meteorologico Tempo meteorologico Chiesa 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 Dio Importante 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 Nuvoloso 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 Plastica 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 Macchina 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 Cercare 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 Presto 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 Messaggio Messaggio Massaggio Messaggio Nascondere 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 Chiesa Chiesa Dio Dio Importante Importante Nuvoloso Nuvoloso Plastica Plastica Macchina Macchina Cercare Cercare Presto Presto Messaggio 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 Nascondere Nascondere Esempio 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 Solino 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 Quartiere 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 Speciale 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 Piangere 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 Lento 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cane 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 Un View Scop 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 Esempio Esempio Solido Solido Quartiere Quartiere Speciale Speciale Piangere Piangere Lento Lento Space Shuttle Space Shuttle Cane Cane Vedere Vedere Ciare Ciare Mettere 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 Significare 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 Lieto. Temperatura. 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 Suggerire. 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 Moglie. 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 Benvenuto. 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 Domanda. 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 Animale. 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 Segreto. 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 Mettere. Mettere. Significare. Significare. Lieto. Lieto. Temperatura. Temperatura. Suggerire. Suggerire. Moglie. Moglie. Benvenuto. Benvenuto. Domanda. Domanda Animale Animale Segreto Segreto Sembrare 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 Vacanza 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 Cameriere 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 Inquinare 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 Promemoria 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 Autista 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 A buon mercato. Attività. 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 Friggere. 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 Assonnato. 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 Sembrare. Sembrare. Vacanza. Vacanza. Cameriere. Cameriere. Inquinare. Inquinare. Promemoria. Promemoria. Autista. Autista. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Attività. Attività. Friggere. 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 Assonnato. Assonnato. Sapone. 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 Vendere. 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 Secchio. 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 Inventare. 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 Ciao. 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 Ordine. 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 Al di fuori. Al di fuori. Aldi fuori. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Mestissa Fortunato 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 Sapone Sapone Vendere Vendere Secchio Inventare Inventare Ciao Ordine Ordine Al di fuori Al di fuori Centro commerciale Centro commerciale Me stessa Me stessa Fortunato Fortunato Nessuno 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 Nome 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 Fortunato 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 Classico Eccellente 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 Violento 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 Dipingere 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 Asia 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 Bianca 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 Nessuno Nessuno Nome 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 Fortuna Fortuna Soleggiato Soleggiato Classico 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 Eccellente Eccellente Violento Violento Dipingere Dipingere Asia Asia Bianca Bianca Avvocato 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 Vestito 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 Clicca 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 Ape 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 Combattimento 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 Ralligrare Ralligare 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 Serrovia Ferrovia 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 Ferro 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 Avvocato Avvocato Vestito Vestito Clic Clic Ape Ape Combattimento Combattimento Rallegrare Rallegrare Ferrovia Ferrovia Sicuro Sicuro Giro Giro Posto Scoprire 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 città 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 signore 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 torta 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 asciutto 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 raggiungere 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 proprietario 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 Aquilone Luce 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 Scoprire Scoprire Città Signore Signore Torta Torta Asciutto Asciutto Bello Bello Raggiungere Raggiungere Proprietario Proprietario Aquilone Aquilone Luce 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 Pesseporto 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 Catturare Catturare scuotere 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 personaggio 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 preferito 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 partire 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 la neve la neve la neve la neve forbici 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 qui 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 function opinion opin or opinion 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 Passaporto Catturare Scuotere Scuotere Personaggio Preferito Partire Partire La neve La neve Forbici Forbici Qui Qui Opinione Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Intelligente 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 Durante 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 Obbedire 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 Banana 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 Invitare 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 Taglia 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 Impressionare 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 Attraverso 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 Maglietta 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 Cartone animato Cartone animato Intelligente Intelligente Durante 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 Obbedire Obbedire Banana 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 Invitare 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 Taglia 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 Impressionare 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 Attraverso Attraverso Maglietta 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 Grazie a tutti